Mastro Predischedda nel ricordo della figlia Nicolina Marini Ganga. Papà frequentò a Sassari il liceo classico insieme a Pompeo Calvia e Sebastiano Satta. Ricordava quel periodo con molta nostalgia. Poi dovette lasciare il liceo e diplomarsi maestro elementare. Papà dava prova di sapere tutto, e quando dico tutto non escludo nulla. Suonava il violino da artista, componeva polche, mazurche e valzer, inni, marce e canzoni, senza conoscere l'arte di comporre musica. Quando un ritmo o un motivo gli balzavano in testa, prima li accarezzava, facendoli crescere, se li ripeteva a lungo, poi andava da maestro Rachel, capobanda dei musicanti, glieli fischiettava o cantava e lui scriveva le note sul rigo musicale. Ne venivano fuori autentici capolavori. Papà dipingeva e disegnava, sapeva fare lavori con la cartapesta, lavorava la creta. Quando andavamo in campagna faceva per me dei giocattoli con un pezzo di corteccia e un temperino. Cantava e aveva una bella voce. Aveva una cultura letteraria a me sconosciuta. Ricordo che a 16 anni avevo fisime di futura scrittrice e di ragazza istruita e feci a papà una domanda sul Parini, convinta di averlo messo in imbarazzo. Altro che cominciò a parlare e mi fece un discorso sulla satira che mi lasciò, come dicono a Nuoro, barritorta. Papà era bravo anche come pedagogista. Tenne a Sassari delle lezioni di didattica e fu portato in trionfo. Il professore Tenivella lo chiamò il piccolo grande Ganga. Papà era buono di cuore, portava a casa i vagabondi e i diseredati. Era venuta a Nuoro una compagnia di guitti napoletani, i Posabella. Papà aveva stretto amicizia con loro. Recitavano nel salone della società operaia. Una volta alla stazione, mentre accompagnavamo il professor Andreoli che partiva, vide un suonatore ambulante col violino. Si allontanò da noi, si avvicinò al suonatore, prese il violino e si mise a suonare. La stazione era affollata, il trenino stava per partire. Io avevo vergogna mentre tutti applaudivano. Papà era fatto così.